Tanta gente, tanta allegria, è una bellissima iniziativa perché coincide con l'inaugurazione di un'opera pubblica, un marciapiede che può sembrare banale ma collega Rapallo, Santa Margherita a Portofino, quindi diciamo che è il marciapiede più bello del mondo, dove si può camminare oggi in sicurezza dalle auto per tutto l'intero lato di ponente del Tigullio e credo sia uno dei sogni più belli del mondo. Dopodiché è un tappeto rosso lungo 8,5 km, cerchiamo di entrare nel Guinness dei primati e il notaio lo sta certificando in questi minuti. Il record precedente era detenuto dai tedeschi, quindi fatemi fare un po' di sciovinismo, vincere ogni tanto sui tedeschi fa bene al morale e all'umore del nostro paese e poi io spero che serva, insieme a tutte le altre iniziative che stiamo facendo, a portare tantissimi turisti in Liguria, perché la Liguria merita di essere vista e visitata, ma meritano anche i liguri di avere una chance di lavoro, di ricchezza e di crescita. Quindi io credo che questo tappeto rosso, come dire, porti in questo ponte verso il 1° maggio, che è la festa del lavoro, e speriamo porti anche tanti posti di lavoro, almeno un posto di lavoro a metro. Quando si realizzano le opere credo che si vinca sempre, se lo fai in un territorio come questo, in una giornata come questa e con tanto impegno da parte delle amministrazioni, dei privati e della giunta regionale, credo che sia veramente un qualcosa in più. L'abbiamo dimostrato, questa è la Liguria che vogliamo, che fa le opere, che arriva in fondo alle cose, ma che guarda anche ovviamente allo sviluppo turistico e perché no, anche allo sviluppo del mondo del lavoro, perché è ovvio, non ce lo dimentichiamo mai, ce n'è sempre tanto bisogno e quindi anche a pochi giorni dalla festa dei lavoratori del 1° maggio mi piace pensare che questa opera possa portare progresso, turismo e quindi anche forza lavoro nuova per questi territori. Sia veramente un evento incredibile, la risposta che ci ha dato proprio la gente in questa camminata che stiamo facendo insieme, e visto che è una camminata anche un po' impegnativa, non potevano assolutamente mancare gli sportivi che sono i testimonial e il simbolo dello sport sano e anche in questo caso dello sport che vince. Quindi io ringrazio ovviamente per la presenza Teresa Frassinetti, che non manca mai a portare alto il nome della nostra regione, tutti coloro che sono intervenuti. Abbiamo anche voluto una presenza dello sport paralimpico, insomma io credo che sia un grande evento di aggregazione. Siccome lo sport è anche e soprattutto aggregazione, era giusto dare un segnale anche con loro come testimonial. Di che cosa? Testimonial di un percorso, di una nuova camminata che finalmente si può fare integralmente da Rapallo fino a Portofino, si può camminare, si può correre. Credo che sia un momento importante di sport e anche di attrattiva turistica per la nostra regione in un golfo come quello del Tigullio, che meritava attenzione e meritava un evento come questo che credo sia unico e farà assolutamente parlare. Un'opportunità turistica unica perché, a parte la passeggiata fantastica, il fatto di poter unire Rapallo a Portofino con un percorso di 8,5 km in uno dei posti più belli della Liguria, l'idea del red carpet, come si dice, traduce in pratica l'unitarietà di un percorso bellissimo e dà qui l'idea di un po' così, di una cosa riservata per pochi, invece come abbiamo visto stamattina è una cosa riservata a tutti. Sono migliaia le persone che questa mattina stanno percorrendo questo percorso e sarà un'opportunità che potrà essere venduta per attirare qui, non solo in estate, un notevole numero di turisti, appunto con la possibilità di percorrere a piedi un tratto di costa che prima non era chiuso. Di ciò ne beneficeranno certamente tutte le attività produttive di cui è disseminato questo percorso, ma penso che sia anche l'opportunità per farne nascere ulteriori e per essere da volano turistico certamente per questa zona, certamente per il Tigullio, ma anche per tutta la Liguria. È stato uno dei primi nodi che abbiamo trovato una volta insediati come amministrazione Toti, perché la pratica era ferma da moltissimi anni, c'erano delle questioni urbanistiche, amministrative che erano molto difficili, articolate, e con l'impegno nostro, degli uffici, insieme ai sindaci, bravissimi sindaci di questo territorio, abbiamo fatto squadra, abbiamo fatto regia e quindi si è arrivati alla giornata di oggi, una giornata bellissima non solo per il clima, ma che rende giustizia a una buona amministrazione, a un gioco di squadra con la magnifica regia del presidente Toti e che ha portato a collaborare le istituzioni e ad avere un risultato importante. Dobbiamo continuare così, quanto fatto qui nel Tigullio deve essere fatto in tutta la regione.